Benvenuti o ben ritrovati sul mio canale, io sono Daniele. Oggi tutorial super veloce per Nomad Scalp. Andremo a creare un occhio più o meno realistico. Vi ricordo di lasciare un bel like se i contenuti vi piacciono, commentare, condividere, attivare la campanella e ovviamente iscrivervi al canale se non l'avete ancora fatto. Abbiamo una nuova scena, aggiungiamo la prima massa, aggiungiamo una sfera, la convalidiamo. Andiamo a suddividerla, elimina. Ora che abbiamo questa bella sfera liscia, ci posizioniamo tramite il dado sulla parte laterale, quindi left, ok. Andiamo a creare un duplicato della nostra sfera. La prima la oscuriamo e andiamo a lavorare solo sul clone. Ora andremo a suddividerla in sezioni in modo tale da avere un'iride, una pupilla e il bulbo. Quindi utilizziamo la funzione dividi, ci assicuriamo sempre col dado di essere sulla posizione corretta e andiamo a effettuare il primo taglio. Assicuratevi di aver selezionato lo strumento rettangolo e andiamo a fare il taglio. Trasciniamo, lasciamo. Ed eccoci qua. Nel nostro menu a tendina visualizzeremo le nostre due parti, oscuriamo la parte del bulbo e continuiamo la lavorazione, quindi andiamo a fare un altro taglio. Ora io creo una sezione più piccola che sarà la parte più scura dell'iride. Ok, stesso discorso di prima, selezioniamo quella con cui vogliamo lavorare, oscuriamo l'altra. Ok, e andiamo a effettuare quello che è l'ultimo taglio. L'ultimo taglio determinerà la grandezza dell'iride e la grandezza della pupilla, quindi fate attenzione perché un taglio troppo stretto o troppo largo potrebbe modificarne molto l'aspetto dell'occhio. Andiamo quindi a fare l'ultimo taglio ed eccoci qua. Troveremo nel nostro menu a tendina adesso tutte le sezioni del nostro occhio. Andiamo a colorarle velocemente. La prima parte, che è quella del bulbo, la lasciamo in bianco. Prendiamo la parte esterna dell'iride, funzione pittura, selezioniamo il nostro colore, lo vogliamo più opaco, quindi dipingi tutto, selezioniamo la parte da colorare, facciamo un'iride tendente all'azzurro, dipingi tutto, selezioniamo la pupilla, stesso discorso, selezioniamo un nero, dipingi tutto. Già adesso, come potete notare, avremo la forma di un occhio. Vogliamo ottenere un'ulteriore finitura, quindi andiamo a prendere la nostra sfera iniziale, quella che abbiamo oscurato, e vogliamo che questa diventi una sfera trasparente che dia una finitura più lucida al nostro occhio. Come dobbiamo fare? La selezioniamo, andiamo a selezionare il colore, ci spostiamo tutto in fondo sulla sinistra, togliamo il disturbo, ci assicuriamo che sia disattiva anche la funzione metallicità, dopodiché dipingi tutto. Ora che la nostra sfera è tutta nera, andiamo sul materiale e selezioniamo additivo. Con la sezione additivo, come vedete, è già diventata una patina trasparente. Qua potremmo determinare quanto è opaca o quanto andrà a riflettere la nostra luce. Ultimo passaggio, andiamo a sollevare leggermente la sfera in modo tale da notare questa pellicola sopra l'occhio, funzione vista, e come vedete abbiamo ottenuto un occhio diviso in sezioni. Questo ovviamente è un occhio più cartonesco e più simile all'occhio di una bambola. Se vogliamo ottenere un risultato ancora più realistico dovremo andare a lavorare di più sul colore per quanto riguarda la parte dell'iride e nella parte del bulbo aggiungere una colorazione più tendente all'avorio, aggiungendo qualche dettaglio come potrebbe essere un capillare. Vi ricordo di lasciare un like se il video vi è stato utile, è una cosa importante per far crescere il canale. Commentare se volete un video particolare dedicato a qualcosa o a qualche funzione, condividere, attivare la campanella e ovviamente iscrivervi se non l'avete ancora fatto.